Ah ah, oggi ama ardentemente quei ruscelli pertinenti, menestrello dell'amore. Ah ah, il fiorire delle piante tiene in festa questo cuore, sai perché? Perché voglio vivere così e si è già col sole in fronte, è felice canto, canto per me. Voglio vivere così, col sole in fronte, è felice canto, beatamente. Vim, voglio vivere così, l'area del montezo.